I soci di tutte le federazioni provinciali del Veneto sono qui a Verona per chiedere al governo di stanziare e di sbloccare subito i fondi per quanto riguarda la gestione del rischio e le polizze agevolate in agricoltura. Solo per la nostra regione si tratta di una cifra che si aggira attorno ai 100 milioni di euro. 20 miliardi il conto pagato dall'agricoltura italiana negli ultimi 3 anni tra emergenze climatiche, epidemie e attacchi della fauna selvatica, senza contare l'aumento dei costi di energia elettrica e carburante legato alle tensioni internazionali. A farne le spese sono le imprese agricole più piccole. Per questo la Coldiretti Veneto è scesa in piazza a Verona per sensibilizzare il governo ad accelerare nell'erogazione degli aiuti sulle assicurazioni ed agevolare una riforma del sistema della gestione del rischio. Il valore assicurato delle produzioni agricole per il 2024 ha raggiunto i 10 miliardi di euro in Veneto, spiega la Coldiretti, per circa 65.000 imprese agricole. Contributi per oltre 80 milioni di euro sono ancora in sospeso. Noi abbiamo bisogno di questi soldi, sono 80 milioni di euro che sono già stati stanziati, li avanziamo dal 2015, abbiamo necessità di sbloccare questi fondi per dare risposte concrete alle nostre aziende. Abbiamo bisogno di assicurarci e dobbiamo avere regole chiare per poter proseguire la nostra attività di lavoro nell'agricoltura. Importante è il ruolo dei consorzi di difesa, ma servono interventi dal governo perché la situazione non peggiori nell'anno in corso. Ogni anno aumentiamo il numero del valore assicurato, aumentano le aziende che si assicurano. Questo perché? Perché c'è bisogno di sicurezza, c'è bisogno di certezza. C'è bisogno di uno strumento che ci permetta di dare sicurezza e certezza alle nostre aziende dal punto di vista del reddito. Perché se c'è reddito c'è continuità. Se non c'è reddito vuol dire annullare, creare problemi alle aziende in modo tale che ci sarà conseguentemente un abbandono del sistema agricolo. La delegazione di Coldiretti con rappresentanti di ogni provincia è stata poi ricevuta dal prefetto di Verona.